Voglio farvi sentire una filastrocca, un po' strana, che ho pensato con il suono brrrr. Voi potete inventarne tante altre. Sentite un po' che cosa mi è venuto in mente. Un bravo bruco con i brividi di febbre, brontola, brrr, brrr, brontola, brrr. Brrr, brontola il bruco, povero bruco, con i brividi di febbre.